Do you want to speak like a native speaker? Allora ti suggerisco di guardare questo video. Ciao, sono Monica di Impara, l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi ti rivelerò il significato dello slang che ho scelto questa settimana per te. The slang of today is against all odds. Against all odds means despite very low probability. L'espressione against all odds corrisponde alla nostra contro ogni probabilità. Vediamo una frase di esempio. Against all odds, Jim has been hired by that multinational company. Contro ogni probabilità, Jim è stato assunto da quell'azienda internazionale. Bene, per oggi è tutto, io ti aspetto la prossima settimana con un nuovo slang e nel mentre ti invito a condividere questo video taggando una persona che vuole imparare a parlare inglese like a native speaker. A presto!